A voi tutti ben ritrovati dal vostro Giuseppe De Vittis. Guardate la perturbazione che sta attraversando ancora una volta la nostra penisola, ma pian pianino si porterà verso le regioni centrali e meridionali. Buone notizie per i prossimi giorni perché ci sarà un netto miglioramento grazie alla rimonta dell'anticiclone delle Azzorre che si posizionerà proprio sul nostro continente europeo e quindi ci proteggerà dalle perturbazioni. Al risveglio mercoledì ancora dei piovaschi sparsi sull'Emilia centro-orientale, sul Triveneto già ampie aperture del cielo. Nelle ore centrali della giornata cielo sereno o poco nuvoloso quasi dappertutto, un po' di nuvole ma senza piogge. In serata ulteriore miglioramento con cielo poco nuvoloso dappertutto, quindi sia in Emilia Romagna che vedete sul Trentino Alto Adige, Veneto e Friuli Venezia Giulia. Rinforzi da nord del vento ci saranno da nord-est lungo il settore orientale, quindi soprattutto sulla costa e sul vicino entroterra. Per il resto nulla da segnalare, minime pressoché stazionarie attorno ai 5-7 gradi centigradi, temperature massime, guardate la prossima grafica, che tenderanno ad aumentare, tenderanno a raggiungere anche i 15-16 se non addirittura i 17 gradi.